Frastaglio, fogli, faglie, fila, filo, linea, segmento, e frastaglio, intaglio, nel rosone, tunica dell'essenza, fogli ugualciti, faglie sfrisate, fila scomposte, filo confuso, linea avvinghiata, segmento incurante, nella scrittura, nella geologia, nell'ordine, nel ricavo, nella geometria, nel disegno, è amore, solo polpa d'amore, dentro l'intaglio, frastaglio, nel rosone, incavo del corpo, sospinto, tra le scintille, caleidoscopio, di umide labbra, aderenti.